È ancora giallo sulla morte di Dario Rizzo, il bambino di 10 anni del villaggio Santa Rosalia di Palermo. Sarà eseguita oggi l'autopsia sul cadavere del piccolo che si spera faccia luce sulle cause del decesso. Le ipotesi al momento sono tante, l'unica cosa certa è che Dario venerdì stava giocando a pallone sotto casa come faceva abitualmente tutti i pomeriggi, quando sarebbe stato colto da un malore. Soccorso da un passante e accompagnato al pronto soccorso del Policlinico, vi è giunto già in arresto cardiaco. Adesso toccherà ai carabinieri, che hanno interrogato già 6 persone, a ricostruire quello che è avvenuto venerdì scorso in via Vincenzo Madonia. Sono molti infatti ancora i dubbi sulla dinamica della tragedia. I carabinieri hanno perquisito la casa dove il bambino abitava con la madre. Il primo sospetto degli investigatori è che Dario abbia usato anabolizzanti o ingerito droghe. A dare questi input ai militari sarebbe stato il responso del medico del civico che per primo ha visitato il bambino, già in condizioni disperate. Dario da qualche tempo si era anche appassionato all'allenamento da autodidatta per potenziare il fisico. Altra ipotesi da valutare è che il bambino abbia tentato di scavalcare un cancello per recuperare il pallone che era finito oltre il recinto di una palestra in costruzione e sia caduto dopo essere rimasto impigliato nell'inferriata. Ma l'attacco ha escluso il trauma cranico, anche se sul luogo dell'incidente è stata trovata una macchia di sangue. Tra le ipotesi anche quella che il bambino fosse affetto da una malformazione cardiaca congenita o che sia morto per la rottura di un aneurisma. Intanto, in attesa del responso dell'esame autoptico e delle indagini dei carabinieri, tutto il quartiere si è stretto attorno alla famiglia del piccolo Dario. La cancellata oltre la quale sarebbe morto è stata riempita di fiori, messaggi arrivati da parte di grandi e piccoli.